In Kürze fahren wir über den berühmten Kreisviadukt von Brusio. Once used for storing wine and cheese. Del agua ya de la casa. Mierda, pues acaso no me acordaba. Yo ya me llegaste a recordarte que te tienes que poner nerviosa. Comunque adesso questa cosa Der Bernina Express überwindet mit Hilfe von zahlreichen Kurven den rund 400 Meter Höhenunterschied bis Niralao. By the ingenious use of curves, the Bernina Express manages to surmount some 400 meters of altitude difference. Where are you from? Okay, wow, you live here. First time I've ever been to the United States. Texas.
Proprio grande. An altitude of nearly 1,000 meters above sea level. You can look out and enjoy the magnificent view across Lake Poschiavo, the Poschiavo Valley, and when the weather is good, the snow-covered peaks of the Bernina Mountains. This lake was formed naturally. In post-Ice Age times, a massive rockfall carried down great amounts of debris and blocked the valley entrance, so that the water behind was dammed up. Prossima fermata, Le Prese. Next stop, Le Prese. Next stop, Le Prese. Rathaus und die Stiftskirche San Vittore mit ihrem imposanten romanischen Turm. Die Siedlung mit der stattlichen Anzahl Palazzi ist heute als Ortsbild von nationaler Bedeutung geschützt. Coming up is Poschiavo. Three towers dominate the town. Poschiavo sono molto il loro dialetto in realtà, c'è un loro dialetto che si chiama poschiavino, però viene insegnato l'italiano nelle scuole. È un cantone in realtà termita perché è il cantone di prigione, da qui della montagna. Solo che rimane dove c'è quindi non è La ferrovia Replica e il personale del Bernina Express danno il benvenuto agli ospiti appena saliti a bordo. Il Bernina Express si trova ora all'inizio di una salita piuttosto ripida. Dovranno essere superati 70 metri di dislivello ogni chilometro. Die Rätische Bahn und das Bernina Express-Team heißen die neu zugestiegenen Gäste herzlich willkommen. Der Bernina Express steht jetzt am Beginn einer beträchtlichen Steigung. Er hat pro Kilometer eine Höhendifferenz von 70 Metern zu überwinden. Racing Railway and the Bernina Express team would like to welcome aboard passengers who have just joined us. We are at the beginning of an extremely steep climb. The train must conquer 70 meters of altitude per kilometer of distance. Is a nice valley there. Sull'altro lato della valle possiamo vedere la strada del Passo, ulteriore via per superare il Bernina. Auf der gegenüberliegenden Talseite sehen wir die Passstraße, die einen anderen Weg über den Bernina einschlägt. On the opposite side of the valley, we can see the Pass Road, which is taking another route over the Bernina. Oh, very beautiful.
Sì, sì, sì. Nella salita da Poschiavo a Cavaglia la ferrovia attraversa 2 volte la porra del Cavagliasco. La pressione delle montagne ha consumato a tal punto i 2 ponti di pietra della ferrovia che hanno dovuto essere sostituiti con costruzioni d'acciaio. Im Aufstieg von Poschiavo nach Cavaglia überquert die Bahn zweimal die Cavagliasco-Schlucht. Der Bergdruck hat die beiden Steinbrücken aus dem Bahnbau derart beschädigt, dass sie durch Stahlkonstruktionen ersetzt werden mussten. During the climb from Poschiavo to Cavaglia, the train crosses the Cavagliasco Gorge twice. The pressure from the mountains caused so much damage to both stone bridges built for the railway that they had to be replaced by steel construction. Oh, okay.
La cosa che vanno bene, hai capelli un accento nero, tra il borraggio e il marrino rosso. Ja, beh, io Con il ghiacciaio omonimo sullo sfondo. In der Ebene befindet sich der kleine Stausee Palü, mit dem Palü-Gletscher im Hintergrund. On the plateau, there is the small Palü Reservoir, with the Palü Glacier in the background. Dopo la prossima curva potrete ammirare ancora una volta Poschiavo con il lago omonimo. Nach der nächsten Schlaufe haben Sie noch einmal einen herrlichen Tiefblick zurück ins Poschlav mit dem Lago di Poschiavo. Und ganz im Hintergrund zeichnen sich bei schönem Wetter über den Veltlin die Bergamasca-Alpen ab. After the next view, you have a beautiful view again, back down into the Pushta, the lake Lago di Poschiavo. Further away, the weather is good, and you can make out the Bergamasca Alps above the Veltlin. Prossima fermata Alp Grün. Nächster Halt Alp Grün. Next stop Alp Grün. Signore e signori, prossima fermata al Brüm, abbiamo 5 minuti di stop e partiremo alle 11:42. Ladies and gentlemen, next stop al Brüm, we make 5 minutes stop, the train continues at 11:40. Abbiamo prenotato ad agosto.
Tra pochi minuti raggiungeremo la stazione di Ospizio Bernina, che di tutte le stazioni della rete della ferrovia rendica è quella posta alla maggiore altitudine. Si trova infatti a 2253 metri sul livello del mare. Il bacino artificiale sulla sinistra si chiama Lago Bianco e il suo colore verde-bianco è dovuto all'acqua che vi confluisce dal ghiacciaio. Dal 1900 elettrica di Palu, posta a 280 metri più in basso. Il volume complessivo del bacino è di 18 milioni di metri cubi di acqua. Al di sopra di esso possiamo ammirare il pizzo Cambreno e il omonimo ghiacciaio di Bernina. Die verdankt seine grünlich-weiße Farbe dem abfließenden Gletscherwasser. Seit 1927 wird das Wasser des Stausees über eine Druckleitung in die 280 Meter tiefer gelegene Kraftwerkzentrale Palu geleitet. Der Inhalt des vollen Sees beträgt 18 Millionen Kubikmeter Wasser. Über dem See erkennen Sie den Piz Cambrena und den Cambrena-Gletscher. We shall be arriving at Ospizio Bernina station shortly. This is the highest station on the Rhaetian Railway's entire network. It is 2,253 meters above sea level. The reservoir on the left is Lago Bianco, the white lake, and its greenish-white color is due. Beyond the lake, you can see Piz Cambrena and the Cambrena Glacier. We are just climbing the last big incline before reaching the top of the pass. All'altezza della diga di sbarramento, un pannello giallo indica il punto esatto che divide le acque che confluiranno nell'Adriatico da quelle che finiranno nel Mar Nero. Poco dopo la diga di sbarramento inizia la nostra discesa a valle verso l'Engadina. Auf der Höhe der Staumauer markiert eine gelbe Tafel den genauen Punkt der Wasserscheide zwischen dem Adriatischen Meer und dem Schwarzen Meer. Kurz nach der Staumauer beginnt unsere Talfahrt in Richtung Engadin. On a level with the dam, there is a yellow notice which marks the exact point of the watershed between the Adriatic Sea and the Black Sea. Just after the dam, we begin our descent into the Engadine Valley. Che poi io non ce la sono sentito voi. Quando hai preso Madonna l'ho sentita
Ma quando? Cosa? Quando sono usciti 2 volte con i quando? Dai, dai, ci voglio vedere quei giorni. Io ho visto già che è stato la seconda persona questa stavo cercando con skiers. See, I can see like that. Wow. Yeah, I can do that. That's what I would. I would do. Questa è Prossima fermata Pontresina. Nächster Halt Pontresina. Next stop Pontresina. Esatto.
paga solo, io regalo i biglietti e pago. No, volevo dire. No, dai. Forse è il più cioè, sono giganti. Un regalo. Prego. Ivan. Infatti sì, lo so, guarda comunque io l'anno scorso sono stato dove vivevi di estate, quella base invece questo bisogna fare che sono stato al 65%. Se fosse chiasso di Dopo Bernina poiché la vera e propria carta d'identità, che al contrario della repubblica funziona con pavimentazione composta parzialmente della linea del Bernina, che è stata nel 1913, als einzige Schweizer Bahn oft die Alpen und bringt sie im Süddeutschland des Berliner Passes auf 2253 Meter, auf 429 Meter über Meer nach Tirana. After contributing to the Bernina Express uses the actual Bernina line, which, unlike the Western Region Railway network, operates on 1,000 volts direct current. Since its inauguration in 1910, it has been in continuous operation as the only Swiss railway line crossing over the top of the Alps and descending the glaciers of the Bernina Pass, above 463 meters, down to 429 meters above sea level in Tirana. Quindi io so già che dov'è quello della fine. Sì, in questo momento posso fare lo stesso discorso. Riesco già a risparmiare il 100% delle tasse e la matrice del collegio ci fa che forse su 500 anche però uguale 2025. Non è stato inserito uguale. Durante le feste tutto i regionali c'è la gente però la stagione invernale c'è una cosa di meno fino alla fine di fino al 3 gennaio sono fare. Allora a me piace tanto perché è tutto bianco, però in realtà è bella tutto l'anno. In autunno è tutto giallo, arancione, in estate tutto verde, il lago che ci sono adesso è ghiacciato. Non posso fare grandi
poi ci sono tante passeggiate. Questa è una zona della Svizzera che avete trovato sia col treno ma anche sì, io d'estate anche in zona, c'è chi ha molto bello, d'estate, e la ricordiamo adesso si è ritirata parecchio rispetto agli altri anni, però è molto bello. E poi c'è un ristorante, sì, in realtà io rimanevo d'estate, d'inverno scusa, d'estate invece lo fanno i turisti, ma sì, state solo di qua. Grazie. Quindi però serve nel periodo di se dovessi cominciare a lavorare abbiamo giù dei passi da me passi, esci da me da lavoro e poi fai l'unico problema che c'è è sono che ti aumentano anche se fai quello se incarico aumentasse lo stipendio per essere l'anno prossimo ciò vuol dire che non deve esserci l'aumento di stipendio da adesso l'anno prossimo ma la domanda è se dovessi lavorare tanto sei sempre loro mi pagano, non è la mia azienda. sì, però sei sempre sotto la tua azienda, sei si possono In caso di tante massiccio del Bernina, la cui cima più alta, il Pizzo Bernina a 4049 metri, ha dato il nome al nostro treno. Bei guter Sicht ist der Eisstrom des World Heritage-Gletschers sichtbar. Er hat seinen Ursprung im dahinterliegenden Bernina Massiv, dessen höchster Gipfel der 4049 Meter hohe Piz Bernina ist, der uns seinen Namen gegeben hat. Its visibility is good. The ice floor is its source is about 2 miles from the Bernina Massiv, and our train is heading from twice, reaching our major ah sì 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 io ci davo a Campamare abito i miei genitori al Canada quello che mi sono trasferito non tanto, non paghi assicurazione toglieresti la macchina. Vabbè, io già adesso ho un leasing, devo pagare il cimitero. però non so se i miei genitori hanno avuto sì, non sono originari dell'Abruzzo, per la mia famiglia pugliese, però io sono questa sono stata una settimana fa, sono stato in giù e mi manca soprattutto no, io sono sposato, perché se non ti dicono che sono giovane, però sono sposato con una di Tirano. Esatto.
quindi mi sono trasferito io qui un po' il sunto di quello che siccome conosco la lingua tedesca ho trovato subito lavoro qui di treno. Sì. Però bello, a pescare ci andavo sempre la sera, c'è la vita lì a pescare. Sì. Adesso tra 18 riscendo una un'altra settimana. No, la settimana prima perché la settimana prima. Bello, salutatemi da solo. E gli arrosticini, adesso il restaurante mangia patanti. Sì, e il pesce. C'è Assini e c'è Mare Tette. La Mare paziente di un anno non ci fa pagare le tasse, invece con quei soldi mi arrivano dalla Lapponia. Non lo conoscevo, di solito andavo sempre allo Se sei preoccupato sul mare di Assos, sono soldi che ho, girano a cazzo a spenderli, ma sono soldi che ho. I problemi se devi fare che devi pagare stasera non soldi che pagare. quello che costa un po' di più è buonissimo. Ma poi anche tenere ti sta sul tenore di vita con La vecchia stanno anche in Spagna, siete venuti qui solo per video? Siamo di qua ieri, abbiamo fatto un po' di vecchio questo è venuto, pensa che lei sempre comunque avuto sempre una settimana fa ne ho iniziato a sconsigliare la gente. Credo, se vi volete godere il viaggio non venite, fatelo in un altro periodo perché poi ci sono mesi. Parlo del Bernina Express è il tuo posto. Esatto. 900 Però il regionale purtroppo hanno questo come hanno tirato indietro un sacco di cose. non si rendono conto che li vendono senza, perché non c'è posto riservato. Dentro il servizio della vita, Però poi la gente arriva le assicurazioni, la registrazione, il cambio gomme della moto a marzo. Il problema è che sì, il problema è che poi le persone loro vendono i biglietti, loro la faccia, ci piace tanto. Prossima fermata Bernina Diavolezza. Next halt Bernina Diavolezza. Next stop Bernina Diavolezza. Un mese intero. Prima, Sì, la prima volta che andiamo in mese intero. prima L'anno scorso non pensa che Sì, la prima cosa ma noi l'ho visto le case. No, ok, E potevi tornarci, sì. Sulla destra rispetto al senso di marcia si trova la stazione medivale della funivia che porta a Diavolezza, un'oasi nel mezzo dei ghiacciai del massiccio del Bernina. In Fahrt Richtung rechts befindet sich die Talstation der Luftseilbahn nach Diavolezza, eine Oase mitten in den Gletschern des Bernina-Massivs. In the direction we are traveling and on the right, you can see the aerial cable car to Diavolezza, an oasis amid the Bernina Massive glaciers. La maggior parte delle persone perché sì, arriva. quindi danno Buona e bella, dai. e no, tramite un'assicurazione devo sempre l'assicurazione. Sì, arriva. Ah, però sì. Piacciono, si Paghi diversamente, paghi ogni mese. Paghi ogni mese, non tanto, 300 franchi al mese. Sì, avevo guardato col pago adesso. Guarda tutti i fotogrammi, questa stazione c'è stata una stazione, una linea, simulazione di questa, nel senso bene che questa gira. Grazie.